Ciao Lucrezia, a via di là tu, che vuoi vi beccate, anche tu, vittiti in alto e falla saltare, aiuto, Lucrezia, dai Lucrezia, su, falla saltare, dai su, piano piano Antonio, Lucrezia, su, vieni qua bella, vieni, vieni qua bella, cosa c'è? Cosa c'è Lucrezietta? Cosa c'è Lucrezietta di casa? Sei piccolina, sei carinissima come gallina, sei carina come gallina, sei contraria dalle altre, sei bella, che viaggia assai a te, cara assolta, dai su, già non te lo tiro le collo, vai bella sei, tu sei carina, come gallina